La luce non è ancora giorno La statale è silenziosa È l'attimo in cui ogni ipotesi è una possibilità L'attimo perfetto Minuti nei quali bere un caffè in silenzio E lasciare correre i pensieri Prima di ordinarli Pensare alla giornata che ci attende Più che a quella che è passata Forse è questo il segreto della felicità Non pensare a quello che è stato Ma a quello che sarà Fra poco tutto ricomincerà a scorrere Carico e scarico Cavi elettrici e progettazione Menti e braccia Bolle di consegna e nuovi ordini Telefonate concitate La consapevolezza che il nostro lavoro Non può essere sostituito dall'automazione Inglese, francese, tedesco, spagnolo, arabo Russo, cinese, giapponese E chissà quali altre lingue Il bagliore dell'incontro Culture differenti accomunate dal grande amore per il lavoro e per la vita In sala training per favore Ok Una chiacchierata con i collaboratori A casa tutto bene Una battuta e una risata Per lavorare bene Bisogna stare bene Bisogna anche divertirsi Un problema da risolvere Un errore Non siamo mica macchine Però ci siamo sempre migliorati E continueremo a farlo Da 25 anni lavoriamo per migliorarci E continueremo a farlo Giorno, dopo giorno, dopo giorno Giorno Psst Giorno, dopo giorno, dopo giorno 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 Giorno